Ciao ragazzi e benvenuti a questa nuova puntata di Svaniti nel Nulla. Il caso che tratterò oggi è uno di quelli che si meritano davvero l'etichetta di inspiegabile. Sto parlando di quello di Cynthia Anderson, una ragazza di 20 anni, residente a Toledo, in Ohio, scomparsa nel 1981. Dal momento in cui è scomparsa, Cynthia non è più tornata a casa e le circostanze che l'hanno vista sparire nel nulla hanno davvero dell'incredibile. Gli indizi che potrebbero portare a una risoluzione del caso sono pochi, incompleti e così enigmatici che nessuno è stato in grado fino ad ora di formulare una teoria plausibile. Cosa potrebbe esserle successo? Dove si trova ora? Ecco quindi la scomparsa di Cynthia Anderson. La storia è piena di casi di scomparse enigmatiche. Ma ce ne sono alcune della dinamica così strana e dai particolari così inspiegabili da sembrare leggende urbane. Quello di Cynthia Anderson rientra senza dubbio in questa categoria. Ecco come si svolsero i fatti. Cynthia era una ragazza di 20 anni che lavorava come segretaria per l'ufficio legale di James Rabbit e Jay Feldstein a Toledo, Ohio. Era una giovane ambiziosa e al momento della sua scomparsa aveva da poco iniziato gli studi universitari insieme al suo ragazzo. Era una persona serena, non aveva mai avuto problemi con la legge, lavorava per pagarsi gli studi e frequentava l'università. Insomma, nulla avrebbe fatto pensare che fosse in pericolo o che nascondesse qualche segreto che avrebbe potuto mettere a rischio la sua vita. Tuttavia, la sua tranquilla esistenza era stata tormentata nei mesi precedenti alla sua scomparsa da una serie di strani incubi, in cui veniva rapita da casa sua e uccisa da una persona sconosciuta. Detti incubi erano così frequenti che Cindy, così veniva chiamata dagli amici, aveva iniziato a preoccuparsi. Ma la sua famiglia e il suo ragazzo avevano cercato di tranquillizzarla e di farle capire che si trattava solo di semplici sogni. Eppure, il 4 agosto del 1981, alle 9:45 del mattino, Cynthia sarebbe stata vista per l'ultima volta. Richiamata allo studio legale, dove lavorava come segretaria, già alle 10 del mattino non avrebbero ottenuto risposta. Cindy era solita lavorare da sola tutte le mattine nello studio e per questo motivo teneva sempre la porta d'entrata chiusa a chiave. Difficile che qualcuno avesse potuto entrare a sua insaputa. Alle 12 arrivarono in ufficio i suoi colleghi. Una volta lì si stupirono di non trovare nessuno e di vedere la scrivania di Cindy vuota. La ragazza aveva preso la sua borsa e le chiavi, ma la sua Chevrolet bianca era ancora parcheggiata fuori, proprio di fronte all'entrata dell'edificio. Quindi, come se n'era andata? Oltre a questo, una volta arrivati sul posto, i colleghi trovarono la porta dell'ufficio chiusa a chiave, ma le luci, la radio e l'aria condizionata accese. C'era solo uno strano indizio che poteva far presumere cosa le fosse successo. Un romanzo che stava leggendo, aperto su una pagina nella quale uno dei personaggi protagonisti raccontava la storia di un rapimento. E quello che risultava più disturbante è che, in quel romanzo, di rapimenti si parlava solo in quel preciso punto del libro. Era stata solo una singolare coincidenza? O c'entrava qualcosa con il fatto che la giovane fosse scomparsa? Interrogati i suoi colleghi d'ufficio e le persone che avevano avuto contatto con lei nei giorni precedenti alla sua sparizione, Larry Mullins, uno dei clienti dello studio, riferì un fatto significativo. Il giorno prima della sua scomparsa, Cindy aveva ricevuto una telefonata inquietante. Non aveva parlato con nessuno, quindi non c'era modo di sapere cosa le fosse stato detto durante quella chiamata. Ma Larry era presente quando la ricevette e assicurò che la ragazza ne era rimasta davvero sconvolta. A parte quelle informazioni, non c'erano altri indizi che potessero suggerire dove fosse o cosa le fosse successo. Le investigazioni portarono ad una persona sospetta. Un uomo non identificato che avrebbe scritto su un muro, nei pressi dell'ufficio dove lavorava la giovane, le parole I love you Cindy, by G.W. Ti amo Cindy, da G.W. Cindy aveva notato la scritta 10 mesi prima di far perdere le sue tracce
e la stessa era rimasta visibile per 6 mesi, prima di essere cancellata. Tuttavia, solo un paio di settimane dopo essere stata eliminata dal muro, la scritta era ricomparsa, esattamente uguale a prima e nello stesso punto. A notare il fatto, a detta dei colleghi, la ragazza si sarebbe mostrata particolarmente turbata e preoccupata. La polizia interrogò numerose persone con le iniziali GW, fino ad arrivare ad un addetto alla manutenzione, che era altresì in possesso delle chiavi dell'ufficio, ma non esistevano prove che potessero collegarlo al fatto. Nel settembre del 1981, un mese dopo la scomparsa di Cindy, la polizia ricevette una chiamata anonima da parte di una donna che, con voce agitata, affermava che la ragazza fosse trattenuta contro la sua volontà. Non volle rivelare la sua identità, ma disse di essere certa che Cindy fosse tenuta prigioniera nel seminterrato di una casa bianca. Aggiunse che si trattava di una casa ubicata al lato di un'altra molto simile, e entrambe proprietà della stessa famiglia, ma non volle specificare l'indirizzo o dare qualsiasi altra informazione. Una descrizione così vaga non avrebbe portato a niente, e purtroppo così fu. Un'altra teoria possibile fu quella che vide coinvolto un avvocato di nome Richard Neller, che lavorava nello studio dove Cindy era segretaria. Neller e un cliente di nome José Rodriguez furono accusati entrambi di crimini legati al narcotraffico, e da quel punto che venne formulata un'ipotesi. E se Cindy fosse venuta a sapere dell'attività illegale portata avanti da Neller, e lo stesso l'avesse fatta uscire di scena per assicurarsi il suo silenzio. Tuttavia, un'investigazione più approfondita non portò a nessun indizio che potesse far pensare a un collegamento tra i due fatti. Alla fine, la persona che scrisse il messaggio d'amore sul muro adiacente all'ufficio fu identificato, ma si scoprì che non aveva nulla a che fare con Cindy. Attualmente, l'unica persona che rimane sospetta è José Rodriguez, il cliente dell'avvocato. Nel 1995, mentre era sotto processo per un'accusa di narcotraffico, un testimone raccontò di aver ascoltato in prima persona una confessione da parte di Rodriguez che si attribuiva l'omicidio di Cindy. Tuttavia, la polizia non fu mai in grado di confermare detta confessione e il caso rimane aperto. Nel disperato tentativo di trovare una ragione per la scomparsa di Cindy, si ipotizzò anche che potesse aver deciso di allontanarsi dalla sua famiglia di sua spontanea volontà. La famiglia della ragazza era sempre stata molto religiosa e le rigide regole imposte dai suoi genitori avrebbero potuto rappresentare una ragione sufficiente per far perdere le sue tracce. Tuttavia, la sorella di Cindy, che aveva un ottimo rapporto con lei, disse che in nessun momento sua sorella si era lamentata o aveva fatto intuire che potesse sentirsi a disagio o infelice nel suo ambiente familiare. Oltre a questo, le circostanze della sua vita, al momento della scomparsa, non avrebbero giustificato una fuga. Aveva un ragazzo che amava, aveva un lavoro e stava studiando la carriera che aveva sempre desiderato. Perché mai avrebbe dovuto perdere tutto? Michael Anderson, il padre di Cindy, fu l'ultimo a suggerire una possibile teoria. Secondo lui Cindy era viva e stava conducendo la sua vita in un altro luogo, ma affetta da un'amnesia che le aveva fatto dimenticare la sua vita passata. Nel 2008 Michael morì, portando con sé quella convinzione. Ma forse si trattava solo del desiderio di un padre di darsi una risposta che giustificasse la perdita di una figlia, per quanto dolorosa potesse essere. Se le cose fossero andate in quel modo, almeno Cindy sarebbe ancora viva. La realtà, invece, è più enigmatica. Nessuno ha la minima idea di dove risieda la verità e di dove si trovi Cindy in questo momento. Ma soprattutto, sarà ancora viva? Anche questo, un mistero che si spera un giorno possa essere risolto. E voi, cosa ne pensate di questo caso? Quale tra le ipotesi fatte potrebbe essere la più probabile e perché? Fatemi sapere la vostra opinione in un commento. Se ti è piaciuto il video, iscriviti al canale, lascia like o condividilo con i tuoi amici. Un saluto e al prossimo video dell'Inspiegabile.